Allora ragazzi oggi siamo qui con il dreddone e il deluchista in tre ma semplicemente perché oggi faremo una modalità da tre persone ovvero taglia gole modalità nuova inserita quest'anno, tre team da tre, una sorta di deathmatch a round con una vita soltanto è un c'è che distrugge a round dove non c'è da prendere, da piazzare la bomba ma c'è da prendere poi una postazione nel caso in cui scada il tempo lo capirete tranquillamente nel video Matteo a round inteso intorno o a turni? Perfetto Eccoci qua You can make into the sunrise Questa lobby di try harder Votate Sabese raga, ma perché afghan? L'ho già votata Ma vota prima sta cazzo di mappa, ci tocca correre per afghan, costi qua che saranno tutti eglicciati nella mappa Stai insultando gli afghani? No Beh sempre le tre bandiere di dominio Vabbè ma questo col cerchino è possibile non farlo Io però vado a destra perché è un po' più eglicciante Sì andiamo... E chi va a sinistra da solo? Andiamo in caverna Eh ma anche da lì è difficile uscire poi Ma questa è in tumore, è mappa, ma sta a giocare Bellissima sta Bellissima, sì Oh uno dietro Ce n'è un altro Ho formato Oh vado il 2 Ce n'è un altro C'è un altro C'è un grotta? Sì uno in grotta sulla sinistra e in fondo Ho usato un fumogeno È sulla sinistra No assolutamente Non è Aspetta Non è andato Eh eh ma non è andato Era lì dietro 3 contro 3 Eh saranno subiti di dominio loro eh Io ti guardo dietro Guardo B Faccio il giro da largo da Aio Chi è che ha tirato una fumogena? Non io Li vedo? Non ho tirato una fumogena Piacere? Dove sono? Solo 10 secondi Eh Fatti due No ragazzi Ok uno grottina Uno grottina qua Qual è grottina? Preso fatto Ok perfetto C'era il flanchino tattico da fare da dietro Dobbiamo imparare un po' di più con l'auto Che sennò iniziamo a dire è là e lì Mi stai insultando eh Teo Ha detto che sei una piccola puttana Gli ha detto little bitch? Sì Play like a man E in che senso? Perché se questi busciano sono morti? Occhio da che ti entrano cattivi eh Non c'è nessuno credo eh C'è uno lì? Due due Un altro Lo stunno? Anch'io Ho stunnato ho stunnato Ho stunnato eh? Sì sì l'ho fatto l'ho fatto Ah ok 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 Occhio destra però eh Ho fatto quello sopra? Sopra la montagna l'hai fatto? Zitto zitto che mi vede Zitto che mi vede Mi metto qui Ragazzi sono qua sopra Allora allora io da Regà io da qua sopra Non possono fare un cazzo Ti occhio? Eh mi sparano da qua Da dove? Da Chi è che è? Da da io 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 Prova ad avanzare Sta ruotando la grottina Sta ruotando Sì stanno stunnando la grotta Guarda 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 Sì è qua da me Qua da me Quanti ne mancano? Eh sono atterrato Fa un culo ma ha dato un colpo Ti ride la kill eh? Non lo so No ce n'è uno sotto la grotta Fermo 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 Bravo era quello Bravo Due contro uno Ma tu muori? La clacciata La clacciata ragazzi Il tuo team ha più salute Cosa vuol dire che ha Cioè anche quando Non mi hanno mai toccato Ma vuol dire Eh ma gli hai spoilerato Il posto dove campi Non torniamoci più Eh però eh Dovevamo vincere un round Ah certo certo No dico Se scade anche la bandiera Chi ha più vita Nel team Eh a questo punto Sì Sempre a sinistra No no si delulia Occhio sono tutti neglig Non ce la fai a prendere Va bene Ruotiamo un attimo Di qua proviamo a prenderli Da dietro Se questi qua fanno Occhio dalle scale Salgo sulle rocce Delle scale Salgo sulle rocce Dimmi se vedi qualcuno Che lo pusho Non vedo nessuno Non c'è nessuno Fatto uno Bravo Mi muovo Gli faccio una rotation Ruota Sono tutti qua Sono tutti qua Occhio Tieni lì occupati Fatti due Bravo Mi chiamo l'uava Che proviamo ad andare A vincerla Hai chiamato l'uava Di disturbo Sì anche il disturbatore Eh ma c'è tutto Tutti fantasma Eh no andiamo Andiamo là però Stanno su Quanti sono No è tre contro uno Raga andiamo a pusherlo assieme Sta al centro Vabbè lo vediamo Eh tre contro uno Andiamo a pusherlo Non si fa manculare È lì è lì Guardalo guardalo Easy Grande Operazione Melagodiana Ma come Ma l'ho fatta L'hai fatta te Mi sembrava di averlo preso io Vabbè fa niente È un po' bagato Secondo me I tagliagole Instagram Un quantitativo di figa Dio Questa la lascio nel video Io lascio tutto quello Che è compromettente In questo video Poi estrapoli il reel E tagli Alice Fogu Ma taggato mi dice Ragazzi apriamo il calendario Dell'avvento Alice Cambia inquadratura Guarda al letto Non c'è ovviamente niente Dice oh bello questo primo giorno La gag è divertente Devo dire No la gag è divertente Ci sta come se io Non gli avessi mai regalato un cazzo E soprattutto Ragazzi Cioè ha 6 calendari dell'avvento Giro a sinistra Giro a sinistra Che cazzo di classe ho scelto Aspetta Oddio Il calendario dell'avvento è il 2023 Ma che è? Pusciano noi Ma ci sta È carino Bravissimo Non gli è dato tempo Neanche di spawnare A quello No Chi è che deve spawnare? Sei morto Ah È casa lì Casa lì 4-1 Casa lì Non so se l'avete preso No È sopra? Era sopra Bravi Stai calmo No ragazzi Non me lo dici È ancora lì dentro Dove? Spinga dove? Morto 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 Bravi ragazzi Ma come tritiamo Per favore 4 kill del De Luca Ma abbiamo fatto tutte noi le kill sto round Mi sono trasformato Airflex Deluxe Attenzione Ora non montiamoci la testa Occhio perché questi qua Io punterò i quelli di destra Vado sulla casetta qua E mi add glitcho come un camperone Già stanno là? Ovvio È andato dietro? Dietro dov'è? Ah ma cazzo è da loro la posta È andata al cimitero La posta è da loro Occhio Prova a far il giro dal centro Guardo il centro io Cioè gli guardo fisso il centro Ai occhio il derdone Cioè era uno nel vicoletto Ah non era il vicoletto questo Viga il vicoletto E zitto ne arriva uno da dietro lì Ah Eh ne ho fatto un atterrato e l'altro sopra C'è lì davanti Di fronte Di fronte Lì da fronte Lascia perdere quello di sinistra atterrato Sopra lì È sopra lì A destra A me sparava da qua eh Allora sono altri team Conquista e siamo a posto Vendi vendi Venti un secondo Rimani giù Rimani giù Dai Secondo me Ce n'erano due raga di avversari Vabbè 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 Benissimo Qua è un brutta Brutto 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 Io tiro una granatina Là Uno Eh non l'ho preso Cazzo Ah È qua Porco Mi sono spaventato Era dietro la porta finestra No Mi si è aggrazzato Sì sì Unlucky Unlucky Una dentro a destra Guarda Flanky Strad Dove caccia Quello è da solo Quello lì sopra Ah là Sei da solo contro due Eh Occhio che aprono Ah Peccato Unlucky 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 Ci sta Unlucky Unlucky Ci sta Ci sta Una partita a testa Ce la carriamo a vicenda Io entro dentro La porta qui Eh ne ho ferito uno Uno a terra Una granata Lo faccio Morto Non è morto con la mia granata Io aspetto Qua Quanti siamo Tre contro due Contro uno Audio Bro ma sei rialzato Avrà alessato Ce n'è uno vicino Tre contro due No due contro due Delu Fredone non guardare Dove sono Faccio il giro da dietro Provo Ma tranquillo Se conquista Vado io Uno fatto Porco Dio Eh in bandiera In bandiera Eh vabbè ma no Questo qui aveva le kimbo Barazzanti Ci penso io Hai detto Fanculo Guarda come mi ha ucciso Eh ma Pensavo che Guarda Cioè questo qui Ti toglie tutto Guarda Ero già a terra Ancora che facesse la seconda scarica Eh non lasciamogli da vincere Che cazzo Siamo nettamente più In vantaggio Con queste cazzo di kill Sempre verso destra Fanno dai Pusciamo qui di destra Qua sì Sì uno sta arrivando Colpito Non è morto Non so come sia possibile Io ho sparato anch'io Ok ok È stannato È morto Atterrato Sì morto Ok Tre contro due Ma qua Dovrei riuscire a vedere Se vanno sulla flag Raga Avvicinatevi Un pelo voi Eh sto già qua Io sto contro Dai una mano anche te Delu Eh io sto guardando Da qui da lontano È lì dentro Dreddo Bravo No la zanzara La zanzara Eh stai sulla bandiera Sulla bandiera Sulla bandiera La cattura La cattura La cattura Eh infatti lo stavo sparando anch'io Bravi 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 Sarebbe morto Sarebbe morto Tempo un secondo D'altra parte Easy Era sciolto da due persone E vedi Io arrivavo dall'altra parte Lì a tritare Ci siamo Ci siamo Sì ma questa è la modalità Più try harder Che esiste Una storia dei tempi Un francese Che perde E ti dice Focchi un campeonato Eccoci qua Eh mi ha risposto Il ruggito del re Me l'ha detto così Me l'ha detto così Guarda cosa ho in mano Regà Un rivale Guardate cosa in mano Le catane A posto Il ninja di Bari PIPEN PEN Eh questi qua di destra Dite che riusciamo a prenderli Prima che arrivino Alla scaletta Aspettali Eh ma Occhio Eh frate l'ho detto Aspettali Vabbè non li ho aspettati bro Non potevo Ti penso io ragazzi Madonna Volevo pusharli scusa Non potevo Audio 3v2 3v2 Fatto un altro Bravo Dai last one Dov'è la flag? Sotto? Sotto Adesso swappo sotto Poi pushiamo assieme ragazzi No ci rischiamo Io sto a guardare la flag Però mi ha lanciato satana Da dove? Non so da dove Da davanti Mi sposto? E qua C'è uno ci ha mostrato a sinistra Fatto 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 Oh non ne ho visto Che collaborazione Bravi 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 ragazzi Bravi ragazzi Ah questi qua sono davanti eh raga E li scopriamo Vado sopra a destra Poi a sinistra Sopra a destra a sinistra Li faccio dal balconcino Coltellino cross the map Tordente qui davanti Ferito uno Uno a terra Uno fatto Mi ha tirato il drone zanzara qua 3d C'è uno qua a sinistra credo Vieni Dreddo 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 Ti lancia di reddone Qua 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 Non prima che mi faccia Cazzo Più veloce di così Due ore che te l'ho detto Ma dimmelo prima Vinciamo Ma ha tirato il drone zanzara Faccio il giro Faccio il giro Faccio il giro E sopra sta posta E sopra la posta E lì Dreddo Delu Hai visto? Bravo Due contro uno Audio Audio Sì sì Fanchi Mettiti nell'angolino Anche qua Dreddo Secondo me Vabbè Se no va bene Anche Arriva Bravi Tu devi sapere Che io so Da dove arrivano No lo so Lo so che c'hai Il wallack Lo so Lo so Io c'ho il wallack Ci sta Allora Io faccio Io vado Giù da Eh no ma però Ah ma è qua sotto È già nostro Ti guardo dietro Sono tutti là Sono tutti là Sono tutti là Occhio Eh raga Sono da me Però sono sulla flag E se non c'ho la Qua era Delu Che ci voleva Col cecco Ho pensato io Audio Uno sopra dove c'era La posta di prima Faccio il giro da dietro Eh sì qua mi hanno stannato Gli ho contro stannati No Teo Ce l'avevi tu davanti Uno ha fatto C'era un altro sotto Uno ha terrato Il dreddone Io contro uno Vieni da metterlo Vieni da metterlo Ho il controattacco Lo chiamo Lo chiamo Sì sì Chiamo il controattacco Chiamo il wallack La vinciamo Pingalo Eh sì è lì È lì Dove È dietro È in posta È in posta È sotto è in posta Faccio cerco di far giro È il buco È il buco Raga dovete andare Sì sì vieni Vieni del tuo Vai da teo Sì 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 Bravo bravo Stavo da dietro Sì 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 Era per aspettare il dreddone Prima di fare passi falsi E fare fail del cazzo Eh ma intanto Arrivavo da dietro Lo scopavo 5-1-5-1-5-0 Chiudiamo con questa Gran supremazia Melagodiana Il video Ci stiamo Siamo passati Dai video in ufficio Al tagliagole Su code Ma siamo sempre vincenti Incredibile Se sei arrivato fin qui Commenta con Commenta con Sbumba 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 Ciao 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 Ciao